Non ti ricordi di che salva il poeta mi genita sufficienti per uomo bestia, neanche il nulla che sprofonda il vuoto della notte non è, non è, non è, sono le bugie che ti hanno martellato le orecchie per un'intera generazione e il poliziotto che corre all'impazzata in un rapto somicida mentre segue a sangue freddo ordini sanguinari in cambio di un misero pasto al giorno il magistrato che scrive sul suo libro la punizione, lei lo sa, è ingiusta la decrepitezza morale, l'inettitudine mentale che concede alla dittatura una falsa legittuazione la migliaccheria travestita da obbedienza, inacquato nelle nostre anime denigrate e la paura di calzoni inubititi, non osiamo eliminare la nostra vita è questo, è questo, è questo, amico mio è questo che trasforma il nostro mondo libero in una più paura di giù grazie